Senti, mi figlia non va da nessuna parte senza di me, hai capito? E se non hai capito, allora sparmi. Perché tanto è meglio morire subito che sta senza il destino. No, che lo scappo. Ma non lo vuoi che parlo con tutti questi fucili puntati contro? È che sono criminale. Ma non lo vedi? Che non c'ho manco un paio di scarpe. Che faccio? Corro che ci adatte. E per andare dove poi? Con sta stella gialla, cucita sul petto. Non lo vuoi che vado? Sapete non dire all'arma. Ci avete cacciato dal letto. Pure Esterina, quella di mamma, dormiva col pollice in bocca. Ho sentito i passi dei scavi e l'ho pigliata in braccio perché se no moriva di paura. Non ho forse aperto la porta. Ho fatto resistenza? No. E allora, ma che cazzo mi butti sto fucile addosso? Ah, deficiente! E tu non ce l'hai una madre, una moglie, una figlia? Ma figurati, con sta faccia di cretino che ti ritrovi, sai che ti sei via. Dovevo scappato, però. Mi ho fatto ben naso la Mirella. E se n'è andata da un giorno all'altro, senza manco salutarmi. Ora ci penso. Mi sono pentita di non essere scappata pure io. Potevo andare a Bellegra, da mia cugina. Magari riuscivo a nascondermi qua a Cuba. E quell'amici tua, e quel pagliaccio del principale tuo, ve la piavate, fran, in saccoccia la piavate. E invece qualche infame ha fatto la spiata. Ma scappare perché? E che ho fatto? Ma che avevamo fatto noi ebrei? Tu che sei turco, ma lo sai che noi stavamo a Roma da prima di Gesù Cristo? Siamo romani quanto tutti gli altri, se non di più. Certo, ci hanno sempre trattato male i buoni cristiani, ma mica come voi, sai. Voi siete peggio. Lo sappiamo tutti quello che fate. Io so dove ci portate, al paese vostro, o chissà dove, a farci lavorare come peste finché non morivo. Non vi siete fermati davanti a niente. L'abbiamo saputo quello che avete fatto ai cavi sull'Ardiatina, tutti quei padri di famiglia. Tutta qua gente innocente. Fate schifo. Siete peggio delle bestie. Ma con che cuore si può fare una cosa del genere? E mo? Voi venite qua a caricarci sul carro per portarci a casa del diavolo. È inutile che mi dici di sta zitta, deficiente. Io non sto zitta manco per niente. Tanto tu mica capisci che sto dicendo. Oh, e basta. Io parlo da sola. Ma che voi sono matta? E allora? Sparami, no? Sto vigliacco schifoso. Fallo se c'hai coraggio, spara! A una mamma con la creatura in braccio. Ma non lo sai, che la memoria non la puoi ammazzare. E prima o poi, quelli che avete massacrato, lo sanno tutti e a memoria comune sarà vendetta nostra, perché non si potrà mai scordare lo schifo che state combinando. Se dice che non vi siete fermati manco davanti alla principessa Mafalda, la pura madre di famiglia come noi. Madonna, quanto era bella, l'ho vista un giorno, mora mora, questa pelle bianca, pure lei coi figli. Gli altri. Ve l'abbiate quei donne, i vecchi, dei ragazzini, mortacci vostra. Ci hanno detto che qualcuno degli uomini nostri è andato a finire a Via Tasso, dove esci solo a piedi avanti. Ci hanno detto che l'avete torturato, massacrato. Ma che non lo sapevate, che non parlavano. Noi non siamo spie. Ci fate dire queste cose, che vi credete? Che siamo infami come voi?
lo sanno tutti che è un pezzo grosso. Uno importante, prima di essere ammazzato da voi, va fatto una vernacchia e barniso in faccia. E mo? Voi pensate che io c'ho paura di prendere il treno di ferro e andare a morire in Germania? Io ce l'ho a testa alta. Meglio morire che vive come bestie. E la spolvesse come gli topi. E ammazzasse per mangiare. La vedo. Sta la legge. Dentro ci ho messo il vestitino che quello c'è la stellina. E che se deve morire, deve sembrare la principessa. Tanto, dove scappate? Gli alleati sono già arrivati in Italia. Avete finito di comandare. Vide io a baffetto di cominciare a fare testamento. Che tanto mi sa che presto lo incontriamo all'altro mondo. Hai uno spigne che sono capace a salire da sola, sa? Che te credi? Che sono zoppa, forse? Volevo solo salutare a casa mia. E forse è l'ultima volta che abito. Per ricordarmi di quanto è bella Roma, pure se quei maiali la volevate far diventare un macello. Sì, amore di mamma, ce l'ho io a bambola tua. Non ti preoccupare, l'ho nascosta dentro la tasca del grembiule, c'è lo spozzuzzone che sa che fine gli faceva fa. Mo andiamo sul campo, amore mio, andiamo a far una gita. Poi porta. No, e non lo so, cioè, ma perché la signora piagne? Mi sa che forse piagne di felicità. Vero signor? Che piagne perché è felice. Vedi Stelì? Ha detto di sì. Sì, sì, gioia, mamma, vai dalla signora. E intanto mamma si è riposa. E poi, quando hai finito di giocare, torni da mamma tua. Thank you.